Si sono segnato anche il mio nome Fino a ora suona Siamo a 41 chilometri e 900 metri 396 metri Perché Samuele entri nella storia degli ultramaratoneti Il fiume Conca Un fiume che lo ha visto nascere E poi rinascere Ultramaratoneta Allora Samuele a quanto siamo? 42 e 200 Allora fammi vedere i garbi Ah ok Ci siamo 42 e 2 E 1500 metri di dislivello Che non fanno schifo Dei panini, delle bire medie Sono stati bene Vediamo Samuele andarsene Verso la gloria Verso il successo Volevo ringraziare chi mi ha sempre supportato Mi è stato vicino nei momenti difficili E ai miei genitori A tutta la comunità La mia crisi La mia crisi Soprattutto Ma la vala Vala Ce l'ho fatta He is the man He is the man Da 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 Da